Clara Vieni Sento l'odore di Pietro No, perché mi aggredisci? Sei una birbante Sei una birbante Vieni qua Vieni da mamma Vieni Vieni Oh zinino Vieni qui sotto Vieni faccio di te il tubo Vieni Oh zio cato Oh Clara Vieni E' lì la pelle sinurosa Vieni qua da mamma Vieni da mamma No, bibbona Dove sei? Dove sei? Birbanti Perché avete rovesciato Il tappeto Perché? Che mangi? Biscottini di Clara? Chi vuoi naso rosa? Nessino rosa? Rosnaus Nus Vieni qua Vieni qua Ma sta mangiando Gino Ma perché ti deve pulire? Guarda come si impone Quella è una posizione che assumono Quando sono Quando sono Penso dominanti E Gino ora la Gio ha tutto il bagno turco Ma perché ti deve pulire? sei nomina Grazie a tutti. Grazie a tutti. dai, ma devi rompere tutto ma sgazzangina, ma sgazzangina puzzolentina, puzzolina oh, oh, oh Gino che fa, traslota Gino che fa, traslochi casa questa cassina bellina, bellina ora lei è a lui, eh vedi, lava tutto ma fa bellini, guarda mi sa di mill'anni di mettere una cittina anche a petruzzo perché tanti conigli devono fare la coppia stanno meglio in coppia, ma scherzi è vero Kiki? loro vivono l'uno per l'altro grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti